Sembra scritta stamattina, anzi forse qualche ora fa. Per chi conosce solo il tuo colore, bandiera rossa, tu devi realmente esistere perché lui esista. Chi era coperto di croste è coperto di piaghe. Il bracciante diventa mendicante. Il napoletano calabrese, il calabrese africano, l'analfabeta una bufala o un cane. Chi conosceva appena il tuo colore, bandiera rossa, sta per non conoscerti più neanche coi sensi. Tu che già vanti tante glorie borghesi e operaie, ridiventa straccio e il più povero ti sventoli. Grazie.